Come talvolta, in mezzo ai rami, ancora a spogli, un mattino sorge, e in quel momento è primavera. Così nulla fiora dal suo capo, che il subito portento della poesia non ci ferisca. Il muro d'ombra è lontano dal suo sguardo incauto, troppo fresca è la fronte per il lauro, e solo tardi all'arco delle pure sue sopracciglia sorgerà il rosario, da cui foglie cadute e sparse il lieve tremito della bocca veleranno. Quella che tace adesso e accenna solo a un sorriso da cui nitida beve il canto come un'acqua nella gola.